Correva l'anno di grazia 1903, quando nacqui da un'idea, da un sogno. Sono il giorno, sono la notte. Sono il giallo, sono il blu. Il mio mondo è dentro queste antiche mura. Per questo dicevano che ero troppo piccola. Così mi sono fatta grande e gli ho mostrato chi sono. Ho visto uomini trovare la gloria, storie diventare leggenda. Sono romantica, sono fatale. Sono il giallo, sono il blu. Lo senti questo suono? È il fiume, è la pietra, è la mia storia. Il canto di una città intera. Tristezza, gioia, rabbia, estasi, sconfitta, vittoria. Nulla è per sempre, tranne questa voce immortale. Non sarò mai sola, finché sarò il giallo, finché sarò il blu. Sarò per sempre Enna, sarò per sempre Verona.